Quando tu mamma scegli di abortire, scegli di macchiarti la coscienza del sangue innocente di tuo figlio, scegli di diventare un omicida, scegli di compiere un abominevole delitto. Mamma ti prego non mi uccidere, fammi vedere la luce, ammirare il cielo, il sole, le stelle, la luna, fa che io possa toccare le piante, i petali di una rosa, le spighe dorate del grano maturo, che i miei occhi possano ammirare le belle colline, le montagne coperte di candida neve. Fammi venire al mondo, ti supplico. Mamma ti prego non smorzare la vita che Dio mi ha dato, sono sangue del tuo sangue, ardente scintilla che arde nel tuo grembo. Non sopprimere un figlio alla tua famiglia. Non importa se sarò bello o brutto, non importa se sarò handicappato o malformato, e nemmeno se ti farò perdere la linea, sarò comunque sempre tuo figlio. Fammi venire al mondo, ti supplico. Mamma ti prego fa che io ti veda, che accarezzi il tuo viso, che mi nutrisca il tuo seno, che rallegri la tua casa con i miei trilli gioiosi, che da grande possa allenire gli acciacchi della tua tarda età. Fammi venire al mondo, ti supplico. Mamma ti prego ascoltami, non chiudere la mia bocca, non impedire che levi il mio primo vagito, e soprattutto non mi impedire che, assieme agli altri bambini del mondo, io possa pronunciare la più bella e cara parola. Mamma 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 Mamma